10 Dio fa... non è entrata 5, 4, 3, 2, 1 Vai! 150, Bibbio Destra 2 E sinistra 6 50 Destra 6, corta 150 Sinistra 6, meno 100 Sinistra 6, meno 100 Al muro, destra 6, corta Destra 6, corta 90 Sinistra 6, meno, corta Sinistra 6, meno, corta 50 Destra 6, corta, sudosso 150, dosso 200, tutto pieno, al Bibbio Al 30 Sinistra 2 Al Bibbio Sinistra 2 Continua 2, gira Occhio a una staccata Intornante destro 100 100 Sinistra 4 In destra 6, corta Destra 6, corta Sinistra 2, gira, gira Apre 80 Occhio Destra 2 50 50 Sinistra 4, sporca Sì Sinistra 4, sporca E destra Per sinistra E tornante destro Tornante destro 150 Largo Tornante sinistra, no Calma Calma Sì Sì 80 Lo specchio Inversione destra Al muro Sinistra 6, tieni E destra 4, corta Lascia 80 Sinistra 6, due tempi Vicini Sinistra 6, due tempi Vicini 100 Sinistra 6, corta E sinistra 6, diventa meno Tieni In destra 6, lascia In destra 6, lascia Occhio Di 5 50 Destra 6 40 Dosso E sì Sinistra 6 Sì Sinistra 6, sporca Per destra 6 200 Destra 5, lunga 20 Dopo dosso Sì Sinistra 5, meno lunga Dentro Porca 80 Occhio Destra 6 Per sinistra 5, corta Lascia 50 Re sinistra 4, meno 60 Ritarda No, destra 3 più No, destra 3 più Apre 5 Occhio No, destra 3 più Apre 5 30 Stai a sinistra Addosso 80 Sinistra 6 Sinistra 6 E destra 6 Non esagerare E destra 6 30 Sinistra 5, meno piedi Su dosso scende 40 Sinistra 5, meno molla E al vuoto Destra 4 Giallo Destra 4 In destra 4 più sporca Destra 4 più sporca E sinistra 3 Sporca Sì 40 Destra 6 E al blu stop Ritarda Inversione destra 1 Inversione destra 1 Occhio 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 Adosso Occhio 100 Adosso In sinistra 6 20 Adosso Sinistra 6 Lunga Al pigone Ritarda molto Sì Destra 3 Corte Scende Apre 5 Sporchissima Adosso In destra 6 Corte Due volte Destra 6 Corte Due volte 40 Red Destra 3 Più Corta Destra 3 Più Corta In sinistra 3 Apre 40 Destra 2 Sporca Scende Destra 2 Sporca Scende Per sinistra 5 Lunga 50 Sì Dentro Sinistra 3 Corta Sporca Per destra 5 100 Sinistra 6 Corta Sinistra 6 Corta Occhio 80 Sinistra 6 Sporca Sinistra 6 Sporca 100 Al pigone Ritarda Sinistra 4 Più lunga Apre Sinistra 4 Più lunga Apre Parà Vivio Destra 2 Vivio Destra 2 200 Occhio Ritarda Sinistra 5 Meno Stai esagerando Corri Sinistra 5 Meno 40 Stai esagerando Destra 4 Meno Corta Chiude 2 Vivio 100 Sinistra 5 Per destra 80 Ritarda Tornante Corta In sinistra 3 In sinistra 3 Tieni sporca In sinistra 2 20 Destra 4 Corta 20 Destra 4 Meno E dosso Stop Vivio Sinistra 1 Sinistra 1 50 Destra 3 Non chiudere 100 Sinistra 6 Corta Adosso Sinistra 6 Corta Adosso Sporca 50 Sinistra 3 Apri 5 Tieni sporca Destra 3 20 Destra e sinistra Occhio Dosso Scende Destra 3 E sinistra 3 Sporca Sinistra 3 Sporca Destra 3 E sinistra 3 Sporca Destra e sinistra Destra e sinistra Destra 3 Meno Su dosso 10 Destra 2 20 Dosso Su destra Scende Sinistra 3 Sporca Sinistra 3 Sporca 50 E dosetto Destra 3 Più Su dosso 20 Destra 6 Su dosso Scopone Destra 6 Su dosso Scopone 50 Destra 3 Più Occhio Alla staccata Destra 3 Più 80 Molta attenzione Caltego Sinistra 3 Bivio E sinistra 1 In Bivio Occhio 100 Sinistra 6 80 Sinistra Per destra 6 Corta Ritarda Sinistra 5 Lunga Pieni Meno Sinistra 5 Lunga Pieni Meno E ritarda A rei Destra 4 Corta Per sinistra 4 Pizzica Sporca Per destra 6 Sporca 150 Affina rei Destra 5 Corta Destra 5 Corta Per sinistra 30 Sinistra 6 Lunga 20 Sinistra 5 Sinistra 5 Apre 30 Ritarda Destra 3 Meno Sinistra 4 Corta Sinistra 4 Corta Parlare Occhio Molla Destra 5 Sul nostro Sporca Sceglie Sceglie Sinistra 4 Corta Occhio Sinistra 4 Corta 50 Sinistra 5 Meno 5 Meno 50 Dopo Alvaro Sinistra 4 Più corta 4 Più corta 80 Pallo ritardo Sinistra 6 Sinistra 6 100 Destra 6 Destra 6 E sinistra 5 Corta E sinistra 5 150 Al più Destra 4 Per sinistra 2 Mibio Destra 4 Per sinistra 2 Mibio Apre 5 Sì 30 Ritarda Destra 4 Meno Per sinistra 5 Sì Sporca Sinistra 5 Sì Sporca E destra 100 Sinistra 6 Lunga Sinistra 6 Lunga Tarocchio Pareto Scalino Pietra Sinistra 3 Più Per bivio Destra 2 Sinistra 3 Più Per bivio Destra 2 Per sinistra 4 Su fine 80 Destra 4 Lunga